Ma sappilo, non sono disposto a dimettermi. Silvano, non valevo le ciccioli. Silvano, Chico Buarque de Hollanda mi. Gira la rotola, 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 gira. Gira la rotola, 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 gira. La gira, Silvano, peggio per te. Buonasera. Mandi? Scomenzen, è una trasmissione tutta particolare dedicata ai locali di Udine e non solo. I locali intesi sia come pueste che come personis. Faremo una tabaiata insieme a Watris per circa mezz'ora, proprio attaccare subito dopo il telegiornale, per discutere con sé in tranquillità, magari bevendo un tai di vin, ascoltando un po' di buone musiche, via di gente, insomma una particolarità dal Friul, con amici nestres che chiacchiereranno sia in marilenghe o col furlan, come può essere che lo sai, ad esempio che di Dolegnan, piuttosto che di Gardistie o non sai di Glemone, insomma. Mezz'ora è così, tranquillità per discutere e capire da che va il Friul, forse magari pensando a un passato che probabilmente non torna più. E allora come si dice in Kiskas, le aisi o peaisi l'Izenglis, fuoco, anzi fiato alle trombe turchetti, come diceva qualcuno, e la trasmissione è scomenza. Buon divertimento. Sempre diversa, ma uguale. E quella del mare tornerà al fiume. E anche tu un giorno tornerai da lui. Come lacrime di gioia, come lacrime d'amore. C'è fretta, il tempo che passa tornerà, sarai ancora bellissima. No, non c'è fretta, si tratta di aspetterà al fiume, anche tra 100 anni, tra 100 anni. La favola sposa si tarda aspetterà, ti aspetterà al fiume, sulle rive assolate del fiume, mormorando una canzone d'amore per te, nella speranza del suo accanto c'è la misura del suo cuore e non pensa a nessun'altra, soltanto a te. No, non c'è fretta, il tempo che passa tornerà, sarai ancora bellissima, ma forse si tarda, si sbaglia. L'acqua è sempre uguale ma diversa, e forse tra 100 anni tornerai da lui, ma sarà in un'altra forma, in un'altra vita. Vi siederete a fianco senza riconoscere
Osterie TV, Le Viaggiature di Francesco Cantoni, un cantautore furlan, in un puest che al tabae, al traspire musiche, le cantinette dal borgo a Udin. Chi ho sin ospis di Sandro, che dopo l'intervegnerà anche ad Inus Alc de Sos Passions, vicino di me Mauro Missana, ospit fis, insieme a Luciano Lunazzi, pittore, riciclatore, famosissimo in nostra comunità, furlan anche lui. I do subito le parole a Missana, che sarà anche lui protagonista di questa trasmissione. Prego Mauro. Bene, allora, Fevelin di Franz Candoni, anche Cerindi Capidi, fa una scheda di quel che è il cantautore personaggio che farà 3 canzoni dentro le trasmissioni di voi. Ecco, Siddhartha è un esempio, in quel che è un disco autobiografico, al nasce come in tanti altri casi, ad esempio di robe che sono succedute, vite, case, e come tanti altri, ad esempio Morose che passi, Namies e tutto il resto. Per cara amica è un altro dei tops che fa parte dall'album di Franz Candoni e si tarin anche altre canzoni tal corso di questa trasmissione. Dopo un'altra roba importante di Disi è che dentro questi spazi si parlerà di musica e saranno tante femmine protagoniste, tante artiste, giornaliste e soprattutto avranno l'artista vis che è il nostro chiarniencio che vi dite che però è nascuto in Chiarnie ma l'ha vivuto in Svizzera e vi scoperto un'idea che ad esempio me Barber era il suo allenatore di ballone, ecco che dice che le scroseres un po' strambe sono tante. Allora dicevi di Franz Candoni che la vierte il nostri spazi, cantautore che al cir di Miscliccia che è sorelli Jevad che clamin per Italian Oriente con che è le nostre culture clamin le così occidentali, un mix di culture se al stesso tempo anche le voi di metti ad un che sono Passions, Franco Battiato in primis, ma anche stesse in musicalizzare come Bersani, Tampar disi un altri non, e una scoperta recente che di Claudio Rocche, che queste e le schede per tanto riguarda Franz Candoni. Ma noi chi è vin tanti ospiti speciali, è vin una poetessa, un artista e attrezite Sante Grasse come Natasha Bondarenko. Ecco Natasha, contanos un po' tutto il di Kiev, che è una città interessante, una città di grande cultura e in dove che sono sviluppate tante robe, quando era l'Unione Sovietica, forse come quando sta di Kiev si fevele di robe purtroppo manco il biele, cioè di singolo. Però le dici che insomma le culture di base, l'arte, le musiche e tutto il resto, ex Unione Sovietica, erano anche che al veniva tenuti in grande considerazione, non è vero Natasha? Sì, perché scusate, non parlo in friulano, però insomma, però tu lo pensi, sì, insomma, il minimo. Sì, perché alla cultura hanno dedicato moltissimo tempo, ma non so neanche perché dicono che il comunismo ha questo discorso di dittatura e tutto, però io perché io poi ho vissuto in Ucraina, ho vissuto in Bielorussia, ho vissuto in Russia. E in qualsiasi repubblica che tu andavi c'era questa predisposizione per salvaguardare proprio quella repubblica, la cultura di quella repubblica. Nella Bielorussia si cantavano canzoni bielorusse, non è vero che non c'era, c'era. Ci sono tanti, poi io posso dire che da noi musicisti sono professionisti, non sono quelli che magari lavorano in fabbrica poi di sera arrotondano. Cioè, Ecco, una domanda. Grande onore anche scusate, no, perché Buonasera innanzitutto a tutti. Buonasera, Omar. Ho scogliesse io, ma sarei un po' la regia fuor campo, come che vi dite in precedenza dalla premessa iniziale della trasmissione. Vedi anche una splendide persone, perché aveva di venire Leonora Mazzari, come sapete, ma Leonora Mazzari è impegnata e io, da bravo ballonier, come si dice, ho fatto subito uno svincolato di Zuade e chiamate queste simpatiche nostre amiche che anche io vengo dai paesi da ex Unione Sovietica, da dove vengo? Di Sumi, Ucraina. Sei sempre dell'Ucraina? Sempre Ucraina, sì. Di tot tempo sei toccato in Friuli? 27 anni. Anch'io non parlo friulano. Però abbiamo di questa trasmissione che io ucraina non chiacchieremo per Furlan e loro ci risponde senza problema. Perché il Furlan è un legato internazionale.
Sì, esatto, perché anche ucraino assomiglia molto a friulano e ucraino, sono due lingue abbastanza simili, no? Ci sono alcune parole che si ripetono, come zuccar, Zucchero uguale. Gnappe. vodka. Vodka. Ci sta. Comunque, grazie per essere con noi presente. Sicuramente gli nostri telespettatori di casa saranno contenti di queste tobiele presenze. Che tu svolgi di intervenire, basta che tu mi tiri spaggiacchette. Sì, tu sei chiamese, però insomma ti tira per giacchette. Ecco, io partirei con due domande ai nostri interlocutori, facendo una precisazione. Luciano Lunazzi in ogni trasmissione ha il team per fare un suo quadri. Allora io lo interrompo un momento. Luciano, tu che tu hai girato il mondo, sei stato in India, in America e in altri paesi. Luciano, Sì. bene, tu sei? Sì. Beh no. C'è molto di tu il Friuli rispetto a una volta, quando tu sei stornato. Voi c'è Friuli a tu di fronte di te? Bon, a lei di una banda, bon, non è che si può confrontare il Friuli con certi posti che sono stati a California e compagnia. Però a lei per me, anche se lei dice che il Friuli è un po' spento, a lei più vivo degli anni 70-80. Negli anni 70-80 raramente tu aspettavi 2 mesi per un gruppo che veniva qui e poi andava, tu andava a Saiori, qualsiasi gruppo che passava, che ti piace il free jazz o rock o cicalera, venivano i submachine, tutti i submachine, anche punk, via. Comunque tu hai comunque una scelta di... Io sto studiando musica, dopo altre, per esempio anche scrittori, a chi vengono, per esempio anche tu, sì, sono più, magari è difficile andare avanti, però c'è un casino di scrivere. Allora che anche lì erano in 5-6, che dopo sono più grandi come anche Gorlone e compagnia. Però comunque si vede anche Candein da base che viene su e che ha un po' di riscontro. Beh no, grazie Luciano, non ti partin via altri team, cada uno viene lo stir libero che non ospite, non si è già portato una bottiglia di neri, magari Mauro se tu cominci senti a metti un po'... Beh, sentiti qua, Ustir. Allora, Ustir, senti le tue opinioni. Attenzione, tu vorresti di farti il giro, ecco, venga. Furlan, anche tu, Ecco, amante. Dai Beatles a manco la SME dice che vi ho dinchi dentro, Beh, come sì. mai queste passioni? Passione che viene su del prezzo da di muletti di... Scusate se non fai ben Furlan come che dici mi Sì, ma lo sana. traducendo dopo in Furlan, non sta forse mi sana preoccupato. lei Furlan abbastanza, standard, ecco. Integralisco il Furlan e io... Assolutamente no, ma comunque ti ha pinnata anche di questo. È una passione che ho subito di più sul... proprio la prima musica che sento tutte sono state loro e mi hanno illuminato come che si dice. E quindi di che volte lì sono appassionato di tutto il tipo genere musicale che esiste, però per loro io reputi... Ecco, io potevo farti Come una domanda, Sì. ma il Pardaboom, Paul McCartney, perché tutto è sfatto, ecco, bisogna dire un'altra roba, che tu hai organizzato delle manifestazioni dedicate ai Beatles, sia in questo ambiente, che tu sarai su una presenza fissa al programma, sia a Cormons, in dove che tu eri fino a qualche tempo d'ora. E lì tu hai scontato proprio di queste storie che Paul McCartney all'era morto, è stato sostituito di un cantante di secondo grado. E Ellen ti mo che misteri, vabbè che le vive per qualche d'un Jim Morrison, le vive Jimi Hendrix. Presley, Di magari sarà un po' vecchio. Sì. Che esiste la musica moderna, come così, quindi pop, rock, I Meats. i Meats, le leggende sono tantissimi. Che è la più così particolare, per sé che cercava non proprio di una morte vera, ma di una sostituzione che fosse stata fatta all'interno del gruppo. Appunto a queste muovere che non è mai state, ma io sono d'opinione, io sì, in effetti ho fatto conferenze su questo caso, ho fatto anche tante ricerche su queste cose, ho letto tanti libri, mi sono informato tanto. La mia conclusione è che loro hanno sua persona e hanno fatto... Quindi non è prima mondiale Paul McCartney alle vite. Ma sicuramente dai genius al marketing, però dai. dicono che loro erano dei geni, sì, loro curavano in tutto, da parte musicale, al marketing, alla promozione, al look, a tutto quanto, e si sono messi al cerco di fare queste robe che partono davanti a dove di voi, al senso che non ho mai né smentito né confermato la roba, e sono sempre stati così sul vago.
però secondo me è stata una grande mossa pubblicitaria all'epoca. Beh, insomma, questa era interessante. Vin sentì un'altra canzone dal nostro giovane cantautore che l'ha mettuta ad un disco, ecco, questo è Vindi Dilu, importante, come Franz Candoni, alle chi dentro Osteria TV. Questa canzone si chiama Sole e Luna, fa parte di Via Latte numero 28. Sole non s'alluna come poi non amare, se tutto il mondo dipende da me. Io sono luce che brilla per te, ora è sempre. I tuoi colori non sono altro che il riflesso di una palla, che il riflesso di una palla. Sole e luna, così diversi, sole e luna, così distanti, ora all'alba si salutano. Luna mi rispose, mio caro sole, questo amore è impossibile. Io giro il mondo, sono fatta di ombre, tu splendente ma immobile. Io regina di notte, tu signore del giorno, tu signore del giorno. Sole e luna, così diversi, sole e luna, così distanti, ora all'alba si salutano. E soli disse a luna come poi non amare, se i raggi sono figli dei miei e quelle stelle lontane galassie, luce fredda che non brilla per me, senza di me oscura sarai. Quanto mi vuoi lo scoprirai, quanto mi vuoi lo scoprirai. Sole e luna, così diversi, sole e luna, così distanti, ora all'alba si salutano. Grazie alle musiche suggestive di Franz Candoni. Facciamo altre domande alle Marzullo. Ah, Natasha Bondarenko, tu sei stata in Ucraina. Bene, Grazie. Attento con le domande. Allora, Natasha, tu sei stata in Russia, in Ucraina, tu sei passata in Chiesa a Milano. Tu sei venuta in Friuli, in chi stettiare un po' così nasconduta quasi. Freddin. Allora, le prime Beh, caratteristiche gruppo, che ti ha colpito al Friuli, ed è Furlans naturalmente. in positivo, claro, perché in negativo non te la si dice, se scusami, so intervento. Parli furlano di lingua o di uomo? Perché Ma in scusa, generale, questa cosa che- terra cosa ti ha trasmesso come primo impatto? una semplicità che mi ricorda tanto Bielorussia, posso dire, no? E le persone molto riservati, sono persone molto, parlo di uomini e donne, magari vedo, posso dire un po' magari una provocazione, vedo le donne molto maschili, ma penso è legato un po' al passato, dove donna ha dovuto prendere in mano la famiglia, vedo donne che sono molto più forti di un uomo, vedo questa sincerità nel rapporto, quando hai un rapporto con una persona, onestà, non so,
diciamo non c'è paragone con Milano, perché quando ti trasferisci dal Milano all'inizio ti manca Milano, poi non ti manca più sinceramente. Non ti manca più Milano? No. Beh, che è positivo. Sì. Una domanda al nostri artisti. Il panorama musicale udinese, c'è molto violento, cioè si arriva alla fa musica, si arriva anche a vivi, forse vivi magari no, ma si arriva alla chiata fur soddisfazione sin chi stettiare, fasi musica originale. Vivere sicuramente non si riesce, scusate anch'io parlo in italiano, però... Ognuno ha le sue difese. Sì. Potrei parlare udinese, ma... Parla sparagnelo. No, parla udinese. No. Democrazia e vendite di no. Sono il direttore io, parla udinese. No. Beh, sicuramente i motivi di soddisfazione ci sono, ovviamente uno deve anche saper vedere le opportunità e deve sapersele creare, perché certamente non abbiamo una scena tale per cui si può andare in grandi locali e suonare chiamati pensavo, quando ero in Svezia c'era un club ad esempio che si chiamava Sticky Fingers, una specie di club su 3 piani dove ogni venerdì facevano suonare un gruppo alternativo davanti a 500 persone. Questa in realtà a Udine non esiste, però se uno ha la buona volontà e anche la capacità di organizzarsi, di andare a parlare con chi ha i locali, con chi è interessato a proporre della musica, uno può anche crearsi uno spazio che altrimenti non c'è. Allora potete dire che tu stai dicendo che Udine si può ogni volta fa fiesta in un certo senso? Si può, sempre. Anche su un'isola deserta si può fare festa. Basta portarsi le persone giuste. Sei tu dici più un'isola deserta o è altre di più vive, insomma? No, c'è un po' di più, d'accordo, però. Ma per Fasino sempre i soliti discorsi scontati su Udine o sull'Udine e tutto il resto, esatto, appunto. Ci ridi sei ottimisti di tirare fuori. Esatto. Ecco, Franz Candoni mi piace proprio perché prendi tutto alla descansione che sembra ogni tanto pessimiste e alta i testi a lei, però in realtà è un calvio delle tazze, esatto, calvio delle tazze mese plene di farle a già plene di aghe che scas no alle fine si ordina come Teams. Allora immagina che abbiamo esattamente 4 minuti e dopo inizierà la prima puntata. Ecco, io volevo fare una domanda a Natascia Bondarenko, una domanda che riguarda anche tutte ciò che ha fatto, perché tu sei dedicata all'arte, alle poesie in senso generale e tu hai avuto anche delle invenzioni a livello lessicale negli ultimi periodi. Sì, ma non viene spontaneo. Diciamo, una volta non ero tanto sicura di quello che faceva, poi la gente mi ha detto guarda che hai questa ricerca, questa innovazione di lingua italiana che metti... Qualcuno mi ha detto addirittura che io parlo con un accento udinese, quando ho presentato i miei libri dicono dai, hai preso un po' friulano, io però non lo sento, altri lo dicono. Ma sono Chiarnielle sì, ecco. Di che proprio tu, di che i Pulini, ecco, di Culino, ecco, insomma tutto no, regolato, no, sì, però nel senso per Maurizio ha dato la telecamera e arriva, l'hai detto il mio. Ma perché l'hai detto mie, allora fa bene col Maluz dentro te bocche. In ogni caso dedico moltissime poesie a Udine e alla gente di Udine, quello sì. Mi sento molto udinese in questo senso. Poi. Io farei una domanda a Mauro Missana. Missana, tu hai un osservatore privilegiato, se sono giornalisti, un corso, profondo conoscitore dal Furlan. Dal punto di vista culturale, no? Tabainda e Grainon, certamente Sgorlone, Pasolini, Vias di Loro, no? Sì, in Chinin, ma non Vias di Loro. E il panorama culturale da aiuti in Science, c'è moltissimo. Interessante, le partite con Stefan Morat che ha fatto un lavoro di invenzione, che è stata anche premiata, che è stata anche ad esempio trasmettuta da Rai, ecco, proprio anche per un lavoro di invenzione, un gruppo originale. Ma io potrei citare lui, ma sarei in desines di altri se mi dispiace, insomma, e già vai non perché farei un tuarta ad altre persone. Alle Clark dal punto di vista musicale si è arrivata a fattanze, mi schicciata ad esempio è stato il blues
blues delle zone di Cormons, che è stata una roba un grumon interessante da ultimi anni. Sono personaggi come Fabian Ritz che poi in là a Roma alle succedute. Fabian Ritz non è di Cormons ma è di Insec. No, alle di Brecciano, se no si rabbia, no, sting attens di Brecciano, alle sue compaesane, ecco, sting attens anche chi. Ma anche di San Rocco si può dire arrabbiarsi. Ah sì, allora non le finì in poi, insomma, ogni chiesa su si rabbini che stanno al club, infatti, tutto è pericoloso. Ma a parte che insomma, è interessante perché è un panorama che le fa di persone giovani, di persone che come in qualche caso hanno più di 40 anni, ma anche di 20 anni che si stanno svicinando. Ha dimostrato anche un festival recente che si chiama Suns, che l'ha veduto in di tutta Europa e che faceva musiche e sono ridotte cantava in lingue minoritari. E ha vinto una giovane che arrivava di una delle tanti svaladis dal Trentino sul Tirol, sarebbe Disi Martinaiori, che ha 18 anni e che l'ha proprio da divertirsi in Germania a cantare. Ma le scene sono un grum vivarose perché la San Pier che sono i grues Gears e tante di che robe, insomma, alle tanti interessi delle bande delle persone giovani. Sono robe più curiose però è queste, che gliele in città, prima che tutta Baiavis, dicevi, ma Fabele in udinese, e lei de città che si sta interessando alle lingue furlane, proprio perché sa mai di vele perdute, specialmente le ultime generazioni, che magari giuste fur Udin le stanno perdendo perché pensi che di Udin lo vedi perduto per qualche motivazione particolare. Quindi è un osservatore, al di là dall'esperto che ti ringrazio Manu Russoi, e avresti declamato qualche dunque lo è certamente di più, le scene vivarose e interessanti, le musiche, le poesie ad tutte le sarze, lo dimostra anche il nostro Luciano Lunazzi, che non vecchiuto, ma che comunque si chiama un grumon ben. Partante una ricerca del Lidris, tu dici, mi sa. Sì, le ricerche dell'Idris è importante quando tutto diventa omogeneizzato, quando tutto diventa un tutto compagno, quando ad esempio le alternative al chiatassi anche diventa un centro commerciale. Ecco, in che volte tu cerchi l'Idris, ma l'Idris tu le attualizzi, tu cerchi di partare in che le realtà attuali e questo diventa interessante. Come che diventa interessante esperimenti di Natasha Bondarenko sulle lingue, che magari vengono in fase perché non ha le stesse capacità di mettere ad uno esposizione in una certa maniera, ma il suo riviel, la sua ribellione, per fare in modo che le parole si adattino a sé, è un grumon interessante, a me pare. Bene, una domanda al nostro ostile, tu vieni di Cormons, quindi tu sei di là da là. Alle di Brecciano anche lui. Alle anche lui di Brecciano, allora mi hanno dato informazioni sbagliate. Ex comune. Prima ho vinto da Baiat con i nostri musicisti, le musiche per un locale. Voi viaggi un locale a Udine e ti viaggi un locale a Udine è decisamente impegnativo, le crisi è morto un po' perdute. Però io penso che le musiche, se fatte in maniera seria, in un contesto come quel qui, possessi un valore aggiunto. C'è detto in questo, anche per stimolare i tuoi colleghi a coinvolgere. Sì, che comunque i team sono cambiati, io ho sempre anche suonato, come che diceva Mauro, ho suonato in diversi gruppi, diceva in blues, e quindi io sono stato sia di cada barricata che di là, no? Come ospitante, come gestore di un locale, sia come musicista che suonava in dei locali. Sì, che i team sono cambiati le generazioni, una volta si lava suonare, aveva tanti che venivano a Auditi, aveva tanti interessi, ma se non aveva in tanti robi satori, quindi un concerto, anche se più su gruppi o cantanti locali, era comunque un evento, portava tanti, come noi poi così. Le generazioni sono cambiate, l'evento di internet, la che c'è musica, come le musiche di consumo, no? Musiche che si ascolta e finisce le stesse giornate. Non vengono più fuori se disco una volta si solevano gli LP e si usavano fino a fuiaio, no? La musica veniva vissuta, come non è più così. Quindi è sempre bello, c'è il gruppo, buon, fa il concertino tra i locali, ma non è più che l'interesse che era una volta, questo bisogna ammettere. Mauro, se tu ti sei arrivato alle finche, mi stavo io per interrompere, come che diceva Enzo Tortora, ahimè, Bing Bang ha detto stop. Allora, noi facciamo il potere di fare una biela sia radura. Sì, però noi prima facciamo un brindisi, insomma, vi aspettate fin come
Salut. Grazie, senza tassa. Ma fa da diretta neanche chi, perché ma lui non può bevi perché la ricetta, ecco. E quindi tu hai il microfono, non tu puoi stabaiare. Allora vi saluta. Facendo dolce il brindisi. Va bene. Una buona osteria furlana è stato. Si sogna, osterie furlane attualizzate. Però prima di sera, scusai, un ringraziamento particolare va fatto, oltre a Sandro che ci ha ospitato per queste prime puntate, anche parate spuntadis, un ringraziamento va fatto anche al nostro editore, il cavaliere Mario Ruoso, che ci dà la possibilità, insomma, di vecchi spazi televisivi per far conoscere la realtà dal Friuli in maniera diversa, perché si chiacchiera tanto di Friuli, ma alla fine si chiacchiera tanto ma non si dice niente, questa è la realtà. E allora anche grazie a Mauro Missana, Mauro Tonino, come sempre per questa collaborazione. Mi fa il brindisi? Prosegue il brindisi? E la sin dopo Franz Candoni. Arrivederci. Mandi a Ducci. Mandi. E la segni spazi a Franz Candoni, Mauro. Io direi di sì, una biela si era pure. Candoni, c'è fatto? Faccio qualcosa che è simile al culto del vino, parlo del mio culto personale. Sarà Disi? Ovvero? Faccio qualcosa simile al culto del vino. Non la voglio dire si fuori. Bon, saludin, mandi con le manute a Ducci. Mandi. Questo è un regalo suo. Dopo che girava qua. Sorreggi.
voir che de Olanda gira la rotola, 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 gira la rotola, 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 gira e la gira. Silvano, peggio per te. Silvano, peggio per te. Bada badi bada bada bam bam bam.